detto abbiamo tanti balli, tanti momenti anche musicali e adesso ci dedichiamo a 3 fisarmoniche. Anzitutto quella centrale di Ireneo Massidda, che è, come dire, colui che insegna anche poi di professione proprio fisarmonica con i suoi allievi Alessio Massidda e Maurizio Sellero. Quindi con questa triade ci dedichiamo subito un Basso Edresi, accompagnato poi anche da alcune coppie di Bauradu e Simagis. Ireneo, vieni un attimo vicino a me mentre noi allestiamo per i prossimi ospiti. Grazie ragazzi, complimenti. Dunque, questo era un ballo che tu hai trasposto per fisarmonica. Sì, perché originariamente questo viene suonato con l'organetto diatonico. Siccome c'è l'oscillazione ritmica del mantice, è molto difficile da eseguire con la fisarmonica. Volevo appunto che i ragazzi venissero a Vidolina per mostrare quanto hanno imparato. Sono stati bravi? Sì, penso proprio di sì. Sì, bene, grazie Ireneo Massidda, grazie di essere stato con noi. Io invece vorrei chiamare Emanuele Garau, così abbiamo il secondo momento.